Non se ne vuoi più Niente dello soffrire, niente da fare, niente dello scappare Voglio rimettere nel circuito di un colpo e a vedere di un uomo Solo scambi di riforma e nazione Voglio non cercare le passioni, inimperfeggiare le funzioni Farne soltanto le sue passioni di una tecnologia sofisticata L'intima, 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 l'intima E le neccanicamente ronda L'intima, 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 l'intima L'intima, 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 l'int Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.